La mente mente e altre storie. 5. A zoospermia. Come un pezzo d'uomo defraudato di gran parte della sua mascolinità, mi stringevo alle mie amanti private della naturale gioia di accogliere lo sperma dell'uomo che le possedeva. Per me le donne sono sempre state gioielli posati inutilmente sulle lenzuola sotto di me. Mi sentivo imbrogliato, preso per il bavero, derubato della gioia di avere un figlio. Io non sono mai stato capace di produrre spermatozoi. Commento. Infatti, in molte vite precedenti, tu hai sempre rifiutato la responsabilità di un figlio. E la legge ha creato in te l'assenza dello sperma, che in questa vita ti doveva privare della gioia della procreazione.